L'albero Lovecraft Fata Viem Invenient Su un verde declivio del monte Menalo in Arcadia Un oliveto cresce attorno ai ruderi di una villa Da presso sorge una tomba Un tempo adorna delle più sublime sculture Ma ora rovina, come la casa Un olivo di grandezza innaturale Dalla forma mostruosa e repulsiva Sorge presso una delle estremità della tomba I cui blocchi di marmo pentelico, chiazzato dal tempo Sono stati malamente dissestati dalle stranissime radici Come forma Quell'albero assomiglia talmente ad un uomo di aspetto grottesco O piuttosto al corpo di un uomo contratto dalla morte E la gente del luogo ha paura di passarci l'innanzi la notte Quando la luna manda i suoi fievoli raggi Tra i rame contorti Il monte Menalo È un luogo prediletto del temuto Dio Pan E dei suoi bizzardi e numerosi compagni E i pastori ignoranti Credono che l'albero possegga una terribile affinità Con le coorti paniche Ma un vecchio apicultore che abita in una casetta nei dintorni Mi ha narrato una storia diversa Molti anni or sono Quando la villa sul colle era nuova e splendente In essa dimoravano due scultori Calos e Musides Dalla Lidia fino alla città di Partenope Si rodava la bellezza delle loro opere E nessuno osava dire che l'uno eccellesse sull'altro in maestria Un'ermes di Calos ornava un tempio marmoreo a Corinto E una pallade di Musides Sormontava una colonna ad Atene Vicino al Partenone Tutti rendevano omaggio a Calos e Musides E si stupivano Che non vi fosse ombre di gelosia artistica A raffreddare il calore della loro fraterna amicizia Tuttavia Quantunque Calos e Musides convivessero in perfetta armonia Erano d'indole assai dissimile Mentre Musides passava le notti in bagordi Tra le lussurie cittadine di Tegea Calos preferiva rimanere nella sua dimora Sottraendosi agli sguardi degli schiavi Nei freschi recessi dell'oliveto E lì meditava sulle visioni che affollavano la sua mente E concepiva le forme di bellezza cui in seguito Dava vita immortale nel marmo palpitante A dire il vero La gente mormorava che Calos Conversasse con gli spiriti del boschetto di Ulivi E che le sue statue altro non fossero Se non le immagini dei fauni E delle driadi che vi incontrava Sta di fatto che Calos non modellava mai Le sue sculture da soggetti viventi La fama di Calos e Musides era tale Che nessuno si stupì Allorché il tiranno di Siracusa Inviò loro alcuni suoi rappresentanti Col compito di discutere sulla preziosa statua Della dea Tichè Che aveva progettato di far erigere nella sua città Di grandi dimensioni e di squisita fattura La statua avrebbe dovuto suscitare la meraviglia di tutti E divenire meta dei viaggiatori Altissima sarebbe stata la gloria dell'autore dell'opera precelta E Calos e Musides erano chiamati a gareggiare per tale onore A tutti era noto il loro amore fraterno E l'astuto tiranno Aveva pensato che ciascuno dei due scultori Non avrebbe celato all'altro la sua opera Ma al contrario Avrebbe offerto il proprio aiuto e consiglio In questo modo Tale confronto avrebbe prodotto Due immagini di inaudita bellezza La più leggiadra delle quali Avrebbe oscurato persino i sogni dei poeti I due artisti accolsero con gioia l'offerta del tiranno E nei giorni che seguirono Gli schiavi udirono i colpi incessanti degli scalpelli Nessuno dei due celò la sua opera all'altro Ma ad essi soli fu riservata la vista delle loro creazioni A nessuno, fuorché a loro Fu concesso di posare lo sguardo Sulle due divine figure Che gli abili colpi stavano liberando Dai grezzi blocchi di marmo Che li avevano imprigionate Sin dagli albori del mondo Di notte, come sempre Musides frequentava le sale E nei banchetti di Tegea Mentre Calos vagava solo Nell'uliveto Ma col trascorrere del tempo Cominciò a notarsi in Musides Un'offuscarsi della sua briosa allegria Era singolare Mormorava la gente Che la depressione Cogliesse un artista Al quale si presentava l'opportunità Di guadagnarsi il più ambito riconoscimento Erano ormai trascorsi molti mesi Eppure sul volto mesto di Musides Non si leggeva alcun accenno Dell'ansia ardente Che in quella circostanza Avrebbe dovuto illuminarlo Finché un giorno Musides parlò della malattia di Calos E allora nessuno più Si stupì per la sua mestizia Già che a tutti Era ben noto il vincolo sacro E profondo che li univa In seguito Molti andarono a far visita a Calos E notarono di fatto Il pallore del suo volto Ma notarono pure La gioiosa serenità Che rendeva il suo sguardo Più magico Di quello di Musides Questi era palesamente Angosciato dall'inquietudine Ed aveva allontanato Tutti gli schiavi Desiderando preparare Il cibo all'amico E accudirlo Con le sue stesse mani Cerate dietro spessi tendaggi Stavano le due figure Incompiute di Tichè Trascurate negli ultimi tempi Dallo scultore ammalato E dal suo fedele assistente Malgrado le cure dei medici Perplessi E dell'assiduo compagno Calos Inspiegabilmente Diventava sempre più debole E chiedeva soltanto Di essere condotto Nell'uliveto Che tanto amava Lì Pregava di essere lasciato solo Come se desiderasse Parlare con cose invisibili Musides Accontentava sempre Le sue richieste Sebbene gli occhi Gli si colmassero Di lacrime Al pensiero Che Calos Tenesse più ai fauni E alle driadi Che non a lui La fine poi Si fece prossima E Calos Cominciò a parlare Di cose Che sono al di là Di questa vita Musides Piangendo Gli promise un sepolcro Più bello Della tomba Di Mausolo Ma Calos Lo pregò Di non parlare più Di glorie marmoree Un solo desiderio Tormentava la mente Del moribondo Che i rami Di certi olivi Del boschetto Fossero sepolti Presso la sua tomba Vicino alla sua testa E una notte Seduto da solo Nell'oscurità Dell'oliveto Calos morì Bello Oltre ogni dire Fu il sepolcro Marmoreo Che la franto Musides Scolpì Per l'amico adorato Soltanto Lo stesso Calos Avrebbe saputo Realizzare Semili bassorilievi Nei quali Erano raffigurati Tutti gli splendori Dei campi Elisi Nei Musides Mancò di seppellire I rami degli olivi Del boschetto Presso la testa Dell'amico Quando alla furia Iniziale del dolore Che lacerava Musides Subentrò la rassegnazione L'artista tornò A dedicarsi Con diligenza Alla statua di Tichè Tutto l'onore Era ormai suo Già che il tiranno Di Siracusa Non avrebbe scelto Altra opera Se non quella Della sua mano O di Calos Nell'alto compito Sfogò tutto L'impeto Delle sue emozioni E ogni giorno Vi lavorò Con impegno Crescente Sottraendosi Ai divertimenti Di cui un tempo Aveva goduto Trascorreva invece Le sere Accanto alla tomba Dell'amico Dove un giovane olivo Era spuntato Vicino alla testa Del dormiente La crescita Dell'alberello Fu così rapida E così strana La forma Da esso assunta Che tutti coloro Che lo vedevano Davano inesclamazioni Per la sorpresa Musides Dal canto suo Parve al tempo stesso Che ne fosse affascinato E ne provasse ripugnanza Tre anni dopo La morte di Calos Musides Inviò un messaggio Al tiranno E nella guarà Di Tegea Corse voce Che l'imponente statua Fosse finita A quel tempo L'albero Che cresceva Sulla tomba Aveva raggiunto Proporzioni Sbalorditive Superando Tutti gli altri Alberi Della sua specie Ed estendendo Un ramo Straordinariamente Robusto Al di sopra Della stanza Dove Musides Lavorava Molti Erano i visitatori Che giungevano Ad ammirare L'albero Prodigioso Oltre all'arte Scultoria Di Musides Che perciò Raramente Era solo Ma In fondo Non gli spiaceva La compagnia Di quella Moltitudine Di ospiti Perché adesso Che la laboriosa Opera Era compiuta Sembrava Terrorizzato All'idea Della solitudine Il lugubre Vento Dei monti Che gemeva Attraverso L'oliveto E l'albero Tombale Sembrava Avere L'inquietante Capacità Di dar vita A suoni Vagamente Articolati Il cielo Era cupo La sera Che gli emissari Del tiranno Giunsero A Tegea Si era ormai Saputo Per certo Che erano Venuti A prelevare La grande Effigia Di Tichè E per Car gloria Eterna Musides Perciò Furono Accolti Calorosamente Dai Grosseni Con l'avanzare Della notte Una violenta Tempesta Di vento Si scatenò Sul monte Menalo E gli uomini Giunti Dalla lontana Siracusa Furono Lieti Di riposare Tranquilli Al riparo Della città Parlarono Del loro Illustre Tiranno E dello Splendore Della sua Capitale Ed esultarono Per la gloria Della statua Che Musides Aveva Realizzato Per lui E gli uomini Di Tegea Parlarono Del gentile Animo Di Musides E del suo Dolore Inaudito Per la scomparsa Dell'amico Certi che Neppure gli imminenti Allori Allori Dell'arte Avrebbero Potuto Consolarlo Dell'assenza Di Calos Al quale Forse Sarebbero Andati Invece Sua E Parlarono Pure Dell'albero Che Cresceva Sulla Tomba Vicino Alla Testa Di Calos Il vento Sibilò In modo Ancor Più Orribile E Assieme I siracusani E gli arcadi Levarono Voti Ad Eolo Nel fulgido sole Del mattino I prosceni Condussero Il messaggeri Del tiranno Su per il declivio Fino alla dimora Dello scultore Ma il vento notturno Aveva fatto Strane cose Le grida Degli schiavi Si levavano Da uno scenario Di desolazione Gli splendidi Colonnati Della spaziosa sala Dove Musides Aveva Sognato E lavorato Non si alzavano Più Tra i rami Degli ulivi Solitali E tremanti Plangevano Le umili Corti E le mure Più basse Che Sul sontuoso E più vasto Peristilio Si era abbattuto Il robusto ramo Sovrastante Dello strano E giovane albero Riducendo Con una perfezione Singolare La magnifica Poesia Marmorea Ad un ammasso Di rovine Stranieri E tegei Restarono Impietriti Posando lo sguardo Ora sullo sfacelo Ora sul sinistro albero Il cui aspetto Era così Bizzarramente Umano E le cui radici Affondavano così Curiosamente Nel sepolcro Scolpito Di calos Il terrore E lo sconcerto Trebbero poi Allorché Ispezionando Le macerie Non si trovò Più traccia Né del gentile Musides Né della Effigia di Tichè Così Splendidamente Modellata Solo il caos Regnava Tre le rovine E i rappresentanti E i rappresentanti Delle due città Si allontanarono Delusi I siracusani Perché non ebbero Alcuna statua Da portare in patria E i tegei Perché non ebbero Alcun artista Da incoronare Non passò Molto tempo Però Che i siracusani Ottennero una statua Di grande bellezza Ad Atene E i tegei Si consolarono Erigendo Nell'agorà Un tempio Marmoreo Nella memoria Delle doti Virtù E fraterna carità Di Musides Ma lo riveto È ancora lì E con esso L'albero Che cresce Dalla tomba Di calos Il vecchio Apicoltore Mi ha detto Che talvolta Quando soffia Il vento Della notte I rami Sussurrano L'uno All'altro Ripetendo Una parola All'infinito Oida Oida Io so Io so Io so All'infinito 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 All'infinito